Good morning Sì, qui sono le dieci e mezza Come dico in questi casi, certo una mattina prestissima Una mattinata inoltrata, ma comunque mattina Mister, master, maestro Oh, semplicemente David Lynch It's May 8, 2022 And it's Sunday It enables Middlemorning At very still right now 69 and it's fine at around 21 celsius And this means that it's that day Really, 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 really soft Like in this day, in this period Ma for me slightly cold Perché in realtà Si capisce bene Quindi l'atmosfera è un po' Non diciamo strana E quindi secondo me In realtà fa leggermente più freddo As riguarda il video Il file do it Il file do it Always separate from this So In chi si è interessato I open I is open Anyway I see And you will just see From the window I think that this afternoon temperature Potrebbe sia mantenissimo Sesso livello Che scendere Ma anche salire Non lo so Ovviamente We aren't wizards On this point But the really important thing This atmosphere Is that I think In a negative point We aren't going to be enjoying Those beautiful blue skies And golden sunshine Come avete visto Un po' strano Fino a pochi minuti Prima che inquadravo la finestra C'era un po' di sole Poi dopo Si è annuvolato stesso Quando l'ho inquadrata Era una inquadrata atmosfera Alla finestra Però appunto Non credo proprio Che avremo Dopo Quel sole E quel cielo Ma spediamo Direttamente Un tempo migliore A questo punto Domani Per cui Save this So from the mythical window With the orange Red Blue Green water Curtain And it's Green roller shooter Behind me On the top Not visible And in fact And in the shot And finally From the mythical keyboard Yamaha GX 640 IPG 625 5 E Great day In World people Follow 10 And Riporsi Un saluto A tutti And also I hope You Will Create Breakfast Io la farò Tra poco Il mio stomaco Bruntola Non so se lo sentite E soprattutto Io mi consolerò E spero che vi consolerete Anche voi Se il tempo Dovesse essere brutto Come qui Anche dalle vostre parti I'll see you I'll see you In the video Toots If I do it Or tomorrow